Sono cadute le restrizioni legate allo stato d'emergenza, ovvero l'obbligo di distanziamento e di indossare la mascherina. L'uso della FFP2 però resta per i soggetti fragili che sono a rischio di sviluppare forme severe di Covid. Vengono meno anche per i docenti amministrativi e ATA le linee guida che lo scorso anno avevano determinato un allontanamento dalla scuola se non immunizzati. Rientrano in pratica, dopo le molte polemiche che le sanzioni avevano generato, i prof Novax sospesi in quanto non vaccinati, anche se, è bene ricordarlo, la situazione continuerà ad essere monitorata, tanto che l'Ufficio Scolastico Regionale del Veneto mantiene aperto il tavolo con l'ULSS, così come resta nelle scuole la figura del referente Covid, che tra l'altro dovrà occuparsi della gestione dei casi positivi. Inoltre, a seconda dell'evoluzione del quadro epidemiologico, saranno fissate norme specifiche per le quarantene e il rientro in classe. In regione sono 566.000 e passa le studentesse e gli studenti che sono tornati fra i banchi per quest'anno scolastico, per un totale di 26.605 classi. L'ufficio scolastico per il nuovo anno ha effettuato in queste settimane 2.700 nomine in ruolo di docenti e ha assegnato 13.301 supplenze, delle quali il 44% sono sul sostegno. Riguardo al personale ATA sono state effettuate 897 assunzioni e assegnati 646 contratti a tempo determinato. Questo avvio di anno, scrive Luca Zaia, governatore del Veneto, nei suoi auguri ai bambini e ai ragazzi, avviene in un periodo in cui in tutti c'è consapevolezza di un momento storico particolare. Stiamo uscendo faticosamente da una pandemia che non esclude colpi di coda, mentre in Europa si combatte una guerra sanguinosa che sta proseguendo da mesi con ripercussioni sociali ed economiche rilevanti. Ma in questi ultimi 2 anni difficili, mai come prima, abbiamo compreso il valore della scuola nella socialità, cosa significhi frequentare le lezioni a contatto con i compagni ed apprendere con la condivisione diretta. Sono invece di meno rispetto all'anno scorso gli studenti in aula in Friuli Venezia Giulia, 2.481 in meno, che è la conseguenza anche della contrazione delle classi, 54 unità in meno. Oltre 2.700 i supplenti. L'ufficio scolastico regionale del Friuli ha assunto a tempo indeterminato 1.806 insegnanti e assegnato 2.825 posti a tempo determinato con contratti in scadenza al 30 giugno e al 31 agosto prossimi. Di questi, più di 1.000 sono docenti di sostegno.